Ciao ragazzi, qui è Asiaxi, benvenuti nel 14° episodio della Paccarriera, la carriera dove il mercato è deciso dai pacchetti dell'Ultimate Team. Nello scorso episodio avevamo finito la seconda stagione, la nostra prima stagione in Serie A, e con un finale di stagione incredibile siamo riusciti a concludere il campionato al quinto posto, garantendoci la partecipazione alla prossima Europa League. Contemporaneamente avevamo raggiunto gli ottavi di Coppa Italia, prima di venire eliminati dall'Atalanta. Ora siamo pronti a iniziare la nostra terza stagione e quindi a fare mercato, il che significa che torneranno anche i nostri amati pacchetti. La dirigenza ci informa che ci ha messo a disposizione 52 milioni di euro per migliorare la rosa. Non è tantissimo, ma è un budget enorme rispetto a tutti quelli avuti fino ad ora. Ma non perdiamo tempo, perché c'è tanto da fare. Spostiamoci subito su WeFoot. Visto che ormai siamo già in Europa League, possiamo dire che la Sampdoria punta alla parte alta della classifica e, quindi, da adesso in poi, apriremo sempre i pacchetti oro rari. Ne apriremo 6, come abbiamo fatto ultimamente, e sceglieremo tutte le carte che sono utilizzabili nella carriera. Il primo pacchetto, se escludiamo leggende e donne, ci ha regalato già alcuni giocatori interessanti. Ovviamente, però, bisognerebbe che fossero adatti alla nostra rosa. A noi servono soprattutto difensori centrali e attaccanti. E nel secondo pacchetto effettivamente ne troviamo ben 2, oltre a qualche altro giocatore che forse non sarebbe realistico acquistare. Il terzo pacchetto è interessante, troviamo qualche centrocampista, e questo non è un male. Nel quarto pacchetto noto che c'è Icardi, sarebbe un ritorno suggestivo, sempre che non sia andato in qualche squadra troppo più forte della nostra. Concludiamo col quinto pacchetto, perché 6 forse sono troppi in questo caso. Questo pacchetto ci regala 3 difensori centrali. Non so se Varane gioca ancora, ma lo scopriremo tra pochissimo. Quindi questi sono i migliori giocatori che abbiamo trovato, almeno per quanto riguarda l'overall, mentre qui sotto abbiamo alcune delle alternative. Ora cerchiamo questi e gli altri nel gioco e facciamo le nostre considerazioni. Remiro sarebbe un upgrade gigantesco, ma oltre ad avere un valore ben oltre la metà del nostro intero budget, è anche titolare del Bayern Monaco. Non trovo realistica la possibilità che venga da noi. Discorso diverso invece per la Font. Il ragazzo è nel pieno della maturità calcistica per essere un portiere e rispetto alla carta base è anche cresciuto ed al momento è leggermente più forte di Silvestri. Il nostro portiere vuole ritirarsi, quindi sarebbe un acquisto decisamente intelligente ed anche poco costoso, visto che pare che il Tolosa voglia una cifra intorno agli 11 milioni. Andando avanti con l'analisi troviamo Dumfries. Niente da dire, è più forte del nostro titolare, ma ha 30 anni e costa davvero tanto. Non possiamo spendere così tanto per un reparto che numericamente è al completo. Passando a parlare dei difensori centrali, troviamo Ito, buon difensore, ma è stato appena venduto dal Bayern ed è passato alla Juventus. Troppo difficile possano venderlo adesso, mentre Ciutalo potrebbe essere un buon acquisto. La carta base ci mostra come sia un difensore centrale molto veloce e anche discretamente bravo a difendere, quindi è il perfetto compagno per Maglica, che invece è molto più lento. Inoltre nel gioco è cresciuto ed il suo overall è decisamente più alto, il che significa che molte di queste qualità potrebbero essere anche migliori di così. Il prezzo non è propriamente accessibile, visto che lo Sporting chiederà circa 35 milioni di euro, ma è una spesa che va fatta, poiché siamo rimasti con solo 2 centrali di ruolo. Ora ci tocca parlare di un po' di giocatori a cui non siamo interessati per motivi diversi. Teo non è realistico, oltre a costare davvero troppo, mentre Sergio Gomez non è un upgrade rispetto al titolare attuale e risulterebbero soldi sprecati con reparto numericamente già al completo. Arao invece è anche discreto, ma ormai a fine carriera, mentre Xhaka non è un obiettivo realistico, visto che gioca in una squadra decisamente migliore della nostra. Invece Caicedo al Crystal Palace lo sarebbe anche se non avesse un valore così tanto alto. Con Sessao invece non sarebbe male, ma purtroppo i suoi ruoli non sono compatibili col nostro modulo, mentre per Palacios vale il discorso di Xhaka ed anche il prezzo è fuori portata. Golovin invece può giocare trequartista e potrebbe essere un giocatore interessante da acquistare, anche se il budget al momento è risicato. Wirtz è ovviamente un campionissimo e va escluso per 1 milione di motivi, anzi per la precisione per 170 milioni di motivi, mentre Szymański è anche lui interessante, ma anche il suo valore, nonostante sia in scadenza, è troppo alto per le nostre tasche. Kunku dal Chelsea non si muoverebbe e costa troppo, mentre per Rafa vale il discorso dell'età troppo avanzata. E concludiamo il discorso di giocatori fuori dalla portata con Foden e Rafinha, per motivi che mi sembrano abbastanza ovvi. Siamo quindi arrivati ad un altro possibile obiettivo di mercato, Aleksandar Mitrovic. È una punta esperta, è vero, ma è anche diverso da Totino perché è più alto e forte, e quindi ci consentirebbe anche di variare modo di giocare all'interno della stessa partita. Inoltre, come punta vera e propria, ha skills super interessanti, ed il prezzo è alto ma non esagerato. E tra le punte trovate è anche l'unico interessante, perché Weghorst è ormai pronto a ritirarsi. Icardi gioca al Chelsea e vale il solito discorso dell'interesse verso una squadra come la nostra, che potrebbe valere anche per Okafor che gioca al Milan, oltre ad avere un prezzo davvero troppo alto. Finita la nostra analisi, passiamo ai fatti. Il primo acquisto da fare è un difensore centrale, e quindi proviamo a trattare per Ciutalo. Lo Sporting ha fatto qualche resistenza, negandoci clausole ed
eventuali contropartite, ma alla fine siamo riusciti a trovare un accordo per 35 milioni di euro precisi ed ora non ci resta che trattare col procuratore. Qui la trattativa è stata decisamente più semplice e l'accordo finale prevede un contratto da 4 anni con un ruolo cruciale nel club, a 56.000 euro a settimana di stipendio e un bel bonus alla firma. Quindi è ufficiale, il primo acquisto di questo mercato è Shutalo, che diventa ufficialmente un giocatore della nostra Sampdoria. Il budget è un po' un problema e allora, prima di perdere l'occasione, proviamo ad acquistare la Fonte dal Tolosa. Dopo una trattativa serrata siamo arrivati ad un accordo con il club del portiere francese, che, se dovesse accettare il contratto, verrebbe pagato solamente poco più di 10 milioni, meno del suo valore attuale. Quindi ora trattiamo con lui e vediamo se troviamo un accordo. Ed è stato effettivamente così, visto che lui e il procuratore si sono detti soddisfatti del contratto da 5 anni a 22.500 euro a settimana e, con le immagini di La Fonte con la maglia da portiere della Sampdoria, possiamo dire di aver risolto il problema in porta per un bel po' di tempo. Non ci sono state novità dal mercato e quindi siamo arrivati alla fine all'esordio in campionato di questa stagione. Per il secondo anno consecutivo è un esordio di fuoco, visto che alla prima giornata ospitiamo il Napoli al Ferraris. Abbiamo visto la squadra che hanno già dallo scorso episodio. Qui non viene segnalato Salah, ma vi assicuro che è ancora in rosa. Alla fine dello scorso anno li abbiamo battuti, ma questa volta non credo che sarà così semplice. Il loro pressing e la qualità del loro trio d'attacco ci metteranno sicuramente in crisi e sarà dura contrastarli così bene anche in questa occasione. Ovviamente alla prima partita ci schieriamo da subito con i titolari. Sarà un bel banco di prova per i nuovi acquisti che fin da subito dovranno dimostrare di valere quanto speso per loro. Growing excitement throughout the day, and now the big kick-off is near. It's anyone's guess who'll come out on top in this colossal game, but a thrilling encounter can practically be guaranteed. Stay with us for our live coverage right here on EA TV. La partita inizia e siamo noi a far rotolare il pallone per primi, ma dopo appena 12 minuti sono i giocatori del Napoli a rendersi pericolosi con Osimhen, che costringe la Fonte a presentarsi da subito con una gran parata. Ma dopo quella prima azione pericolosa non se ne sono più viste. Anzi, di pericoloso si è visto solo un altro intervento da criminale di Kumbedi, anche questa volta solamente ammonito. E il primo tempo si è concluso sul punteggio in parità. Non abbiamo corso molti pericoli, ma quello che abbiamo corso è stato gigantesco. Nella seconda frazione, Salah trova Osimhen con un esterno al bacio. L'attaccante colpisce testa, ma la Fonte gli nega nuovamente il gol. 2 minuti più tardi abbiamo anche noi finalmente un'occasione. Pereira quasi penetra in area, ma preferisce scaricare per Tella che arriva da dietro. Purtroppo, però, il tiro si spegne al lato. All'80° Kvara riceve palla in area ed inizia a seminare il panico. Chiede uno scambio veloce ed alla fine riesce a liberarsi per il tiro. Questa volta per la Fonte non c'è assolutamente nulla da fare. Il Napoli passa in vantaggio a 10 minuti dal termine. Proviamo a reagire subito e ci presentiamo ancora in area con Tella. Stavolta il tiro centra la porta, ma il portiere si oppone ed devia in angolo. Sul calcio d'angolo successivo Tutino pesca Mallica, ma il colpo di testa del nostro centrale viene ribattuto dal palo, che ci nega il pareggio. Stiamo dando fondo alle ultime energie e Tella ha nuovamente un'occasione per pareggiare, ma il suo tiro, ancora una volta, viene parato da Vallès, che ha salvato la sua squadra ancora una volta. E dopo 4 minuti di recupero si conclude la partita. Abbiamo perso all'esordio, ma contro una squadra più forte e dando battaglia fino alla fine. Forse avremmo anche meritato il pareggio, ma perdere fa parte del gioco e bisogna conviverci e ricominciare da subito a lavorare. E la settimana successiva abbiamo subito il derby della Lanterna ad attenderci. Quale miglior modo di rifarci se non battere i rivali di sempre? Secondo il gioco, questa è la squadra del Genoa, che gioca sempre con la sua difesa a 5, ma stavolta con qualche giocatore nuovo, come per esempio Yalcin in attacco, che insieme a Malinowski rappresenta le armi più pericolose di questa squadra. Come noi, all'esordio hanno perso e quindi entrambe le squadre vorranno rifarsi fin da questa partita, che così assume maggiore importanza se possibile. La squadra scelta è la stessa della partita precedente. Il derby non è certamente la partita adatta a far giocare le riserve, ci serve la vittoria e 3 punti. Well, what a game we have in store for you today. The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium, the tension palpable. Stay with us, we'll have all the action for you live right here on EA TV. Il Genoa dà inizio alla partita, ma siamo noi, dopo solo 5 minuti, ad avere la prima occasione del match. Purtroppo, il tiro di Totino sfiora il palo ed esce, lasciando invariato il risultato. Non passa però molto tempo che abbiamo una seconda occasione. 1-2 tra Soriano e Totino, che libera il trequartista al tiro. Ci prova d'interno il nostro giocatore e la mette sotto la traversa, con un tiro imparabile per il portiere.
ha questo modo di giocare assurdo, fatto di possesso palla inutile per minuti interi. Come al solito stanno perdendo tempo. E finalmente al 36esimo riusciamo a contrastare il possesso e su di una rimessa laterale sbagliata partiamo in contropiede con Soriano, che una volta arrivato vicino all'area riesce a trovare Tutino al centro. Ancora una volta però il tiro del nostro attaccante viene parato dal portiere che devia in angolo. E la prima frazione si conclude sul punteggio di 1-0 per noi. Il gol di Soriano ha aperto le marcature, ma la partita è in bilico. Nel secondo tempo è imperativo continuare a spingere per chiudere la partita. Ne abbiamo l'occasione dopo soli 5 minuti, ma il portiere compie un altro miracolo sul tiro di Tella e salva il Genoa. Ci riproviamo al 60esimo in contropiede. Soriano vede arrivare Tutino da dietro e lo serve sulla corsa. Il capitano penetra in area e con l'interno del piede non lascia scampo al portiere. Finalmente siamo più al sicuro. E 10 minuti più tardi Ncian pesca nuovamente Gennaro dentro l'area. Stavolta l'attaccante preferisce scaricare dietro per Pereira, che sta arrivando come un fulmine. Tiro secco e portiere battuto nuovamente. Partita definitivamente chiusa. Nei restanti 20 minuti abbiamo controllato il match ed alla fine l'arbitro ha mandato tutti negli spogliatoi. Vittoria ovviamente importantissima, se non fosse che mentre andavano in scena i festeggiamenti questo bellissimo gioco ha scelto di crashare senza nessun motivo, facendoci perdere il risultato ottenuto. Simulando la partita nel tentativo di non perdere ulteriore tempo, non siamo riusciti ad andare oltre al pareggio, sprecando quindi 2 punti. Alla fine spero che non risultino fondamentali. Rimane comunque vergognoso che EA non sappia creare un gioco stabile. Ma non pensiamoci più, perché c'è una grossa novità al mercato. La Juventus si è presentata con un'offerta di oltre 44 milioni per Tella, un'offerta per noi troppo grossa per essere rifiutata e che potrebbe sbloccare anche il nostro mercato. Siamo riconoscenti a Nathan per quanto fatto la scorsa stagione, ma davanti a tutti questi soldi era difficile dire di no. Una buona idea per sostituirlo l'abbiamo trovata nei pacchetti. Parlo di Golovin, trequartista ed esterno non velocissimo ma che fa del dribbling la sua arma migliore. Inoltre è anche un buon passatore e tiratore, un trequartista completo potremmo dire. Quindi non perdiamo tempo e andiamo a trattare con la sua squadra. Alla fine ci accordiamo col Francoforte per una cifra intorno ai 18 milioni di euro, più il 10% sulla rivendita. Non è un'operazione geniale, ma sicuramente fattibile per le nostre tasche. Mentre, dopo una serie di proposte, riusciamo finalmente a convincere lui e il procuratore ad accettare un contratto di 3 anni a 52.000 euro a settimana, più un bonus alla firma di $500.000. Ed ora è ufficiale, Golovin diventa il terzo acquisto di questa sessione ed un giocatore della Sampdoria. E ora ci rimane anche abbastanza budget per chiudere un ultimo affare, nonché il più importante, una nuova punta centrale. Quindi andiamo a trattare col Crystal Palace per Mitrovic e la trattativa alla fine è più agevole del previsto. Alla prima offerta di 26 milioni di euro il rappresentante della squadra si ritiene soddisfatto e ci invita a parlare col procuratore del giocatore per chiudere l'affare. Ed anche in questo caso la trattativa è più agevole di quello che pensavo. Il giocatore accetta la prima offerta che prevede 3 anni di contratto a 100.000 euro a settimana, quindi 15.000 euro in meno del contratto attuale eppure senza nessun bonus. Con l'ufficialità del nuovo acquisto si conclude il nostro mercato per questa sessione estiva. Non è stato semplice ma posso dirmi soddisfatto. Alla fine questa è la nostra nuova rosa, con i nuovi giocatori che si uniscono ai vecchi titolari. Possiamo dire di essercela cavata bene, andando a rinforzare e rinfoltire i vari reparti che avevano qualche problema. Rimane poco folto il centrocampo, ma speriamo nei pacchetti di gennaio. E per oggi è tutto, probabilmente è stato anche un video più lungo del solito, ma spero vi sia piaciuto ugualmente. Se così fosse lasciate like ed iscrivetevi per tanti nuovi contenuti, noi ci vediamo nel prossimo video.